Questa non me la vorrei sognare stanotte Che cosa vuoi? Oh, è per me? Ma guarda, sono senza parole Gira largo, pidocchio! Oh, oh No, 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 no Ha! Ha! No! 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 Buoni micioni, buoni, buonini Tranquillo altezza, vi tengo stretto, siete al sicuro! Magari io non sono un esperto in sistemi di salvataggio Ma questo, secondo me, potrebbe essere considerato un passo indietro, non trovi? No, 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 va tutto bene Adesso rilassatevi, vedrete che riusciremo a cavarcela Ti odio Non so te smizzo, ma io mi sto divertendo anche troppo Oh, oh Non dirmelo, stiamo andando verso un'altissima cascata Già Con massi appuntiti È un classico E andiamo E andiamo Grazie a tutti